Scusa Marco, siccome, questa è vera, in tempo reale, siccome siamo un programma, ci piace molto, siamo un programma interattivo, la gente, è arrivata la richiesta, se ti vai a soddisfarla, un accenno di perché lo fai? Se si può! E quelle comode Marco! Tutte canzoni comode! Tutte comode! Sì, facile, roba che... Poi c'è una unità originaria, perché io, sì, mi voglio far male, capito? Certo, se no, che gusto c'è! Con questa pioggia nei capelli perché lo fai? Con questi occhi un po' fanciulli, un po' marinai? Per una dose di veleno che poi, dentro di te, non basta mai? Con le tue mani da violino perché lo fai? Tu che sei rosa di giardino dentro di me, come un gattino sopra un tetto di guai, dimmi perché? Perché lo fai? Perché lo fai? Non rispondermi se non vuoi, però lo sai che io vedo con gli occhi tuoi e tu, se vuoi, puoi nasconderti dentro me, finché non capirai perché lo fai. Disperata ragazza mia, perché ti stai come un angelo in agonia? Perché ti fai? Perché ti fai? Perché ti fai del male? Perché ce l'hai con te? Perché lo fai? E il domani diventa mai La richiesta è la giusta, però... Un po' ti ascolto... Tu bezi... Tu bezi...